5, 5, 5, 4, 3, 2, 1, via! 100 sinistra 4 più per destra 5, per sinistra 5, destra 5, sinistra 5, 100 alla roccia, la vedi giù in fondo, sinistra 4, 50, 50, sinistra 4 meno per destra 3 meno meno, 4 meno per 3 meno meno, 40, sinistra 4 meno, 50, rail destra 2 più, 40, sinistra 3 più apre, 30, 3 più apre, 30, destra 3 più, in rail, sinistra 2 torna, 3 più, sinistra 2 torna, per destra 3 meno meno, 30, sinistra 4 più, 50, ritarda destra 3 lunga, torna in due tempi, attento interno, Per sinistra 2 torna, per sinistra 2 torna, per destra 2 più, destra 2 più, era il cartello rovescio, destra 4, attento interno, 80, sinistra 4, 100, sinistra 5 sfiora, per destra 4 meno, per sinistra 4, 40, sinistra 4 meno, sinistra 5, per destra 4 meno, 60, dosso in sinistra 5 meno, subito destra 2 più lunga gira, subito destra 2 più lunga gira, 80, destra 4 più più, 80, Dosso in sinistra 5, 30, sinistra 4 più taglia, dosso in sinistra 5, 30, sinistra 4 più taglia, 40, sinistra 4 meno, 60, alla rail destra 3 più, via via, destra 3 più, per destra 5, 100, al cartello sinistra 2 torna su ponte, 2 torna su ponte, torna eh, 30, destra 3 più lunga lunga, 60, 3 più lunga lunga, occhio sole, palo sinistra 3, sfiora rail, in destra 3 più lunga, 100, sinistra 3 più lunga, schiora rail 50, 3 più lunga, schiora rail 50 destra 5, 50, sinistra 5 meno occhio sole, eh, per destra 4 più, ritardo a rosso, destra 2 più lunga a rosso, e qua 30, sinistra 2 più lunga sinistra 2 più lunga, 50 dosso vai, 40, destra 5 60, cartello sinistra 4 meno, 40, molta attenzione ai cartelli, sinistra 2 più lunga, per destra 3 più lunga, sinistra 2, 2 più lunga, per destra 3 lunga torna alla legna, la seconda, la vedi occhio sole, per sinistra 4 meno occhio, per destra 4 più per destra 5, vai, 100 molta attenzione, cartello a rovescio dosso, subito sinistra 2 array dosso, subito 2 array, 40 destra 2 più, 40 occhio sole, sinistra 4 più, 40 sfiora destra 3 più, sfiora destra 3 più 100, array sinistra 3 40, array sinistra 3, 40 destra 3 più, 40, destra 3 più 30, cartello sinistra 3 meno, 30 destra 3 più lunga in 2 tempi, per destra 4 meno, più lunga in 2 tempi, per destra 4 meno, 30, destra 4 meno, 40 attento, sinistra 4 meno lunga chi destringe tra case, chi destringe tra case 40, via destra 5 50, palo destra 3 più, sfiora 60, destra 2 più lunga taglia, per sinistra 2 2, per sinistra 4 taglia, 50 ritarda, array sinistra 2 più array 2 più, 150 destra 4 per sinistra 3 meno o meno, lunga corda per destra 2 più destra 4, 3 meno o meno, lunga corda per destra 2 più, meno o meno, 2 più 80 2 più destra 4 più taglia, 50 array sinistra 4 più per sinistra 4 più, la prossima 30 destra 4, per sinistra 4 più salta per destra 4 più, occhio salta sinistra 4 lunga, quella che arriva 80 sinistra 4 più 4 più, per destra 5 per sinistra 5 per destra 5 sinistra 5 sinistra 4, condosso 40, molta attenzione tornanti a sinistra largo via ancora tornanti a sinistra largo qua al rosso 30 destra 3 più, più occhio 60 destra 4 al cartello per destra 3 più per destra 3 più per sinistra 4 meno, condosso questo che arriva il 3 più occhio 4 meno, condosso 80 sinistra 4 per destra 4 lunga, torna destra 4 lunga, torna 50 sinistra 2 più lunga 2 più lunga occhio, destra 3 più 30 destra 3 più alla casa destra 2 più gira per destra 2 lunga, sporca 2 lunga, sporca qua, sporca è dentro 50 destra 5 50 ritardo al rei sinistra 4 meno lunga stringe al rei meno lunga stringe 50 stringe destra 4 più 50 alla casa destra 5 100 al cartello sinistra 4 meno chiude tornante a sinistra largo dopo il secondo paletto questo è il primo questo è il secondo e via per destra 2 più taglia 80 cartello sinistra 4 più per destra 5 vai 100 4 più destra 5 vai al cartello 100 sinistra 3 più un pelo interno da tenere 3 più da tenere 30 tornante a destra largo corda destra largo corda 150 150 150 occhio sporco dentro cartello sinistra 3 chiude un pelo e chiude un pelo il 3 per destra 3 taglia corda chiude chiude destra 3 taglia corda via dentro dentro 150 tornante a sinistra largo tornante a sinistra largo al cazzillo qua per destra 5 largo per destra 5 vai 100 destra 4 taglia quella che arriva 100 tornante a destra largo destra 4 taglia 100 via tornante a destra largo tornante a destra largo 40 40 sinistra 3 più 30 sinistra 2 più 60 60 bravo bravo destra 4 meno sinistra 4 più occhio sole sinistra 4 più destra 3 meno taglia destra 3 meno taglia 30 sinistra 3 più lunga lunga da tenere, 80 da tenere destra 2 più taglia, quella che arriva per sinistra 4, meno meno lunga torna 4, meno meno lunga torna, torna 100, al rail destra 2 più lunga torna, rail destra 2 più lunga torna, 50 sinistra 3, lunga torna a fine rail lunga torna da tenere qua a fine rail 150 ritarda destra 2 più corda l'anticipi dove c'è il cazzillo la entri già, destra 2 più corda 50, qua via dentro no marcia, porca troia destra 4 lunga, 50, stai a destra molta attenzione Shikan bastava una di marcia 100, via destra 4 più, 80 sinistra 4 lunga lunga tieni, 100, da tenere lunga lunga tieni, 100 sinistra 4 corda per destra 3 più, tieni corda destra 3 più, tieni corda 60, sinistra 4 sinistra 4, dentro dentro che sporca sinistra 4, buona via 60, destra 4 più lunga in due tempi per molta attenzione destra 4 meno questo è il primo, questo è il secondo destra 4 meno e sinistra 3 corda per destra 4 3 corda dentro eh per destra 4 destra 4, 50 destra 4 meno per sinistra 4 60, sinistra 4 per destra 5 quella che arriva è il 4 per destra 5 per sinistra 4 meno lunga 60, meno lunga 60, attento destra 3 più, più tieni 3 più, più tieni 40 via dentro dosso e diritto vai 200 al cartello blu destra 4 più per attento sinistra 3 corda 4 più sacrifica eh perché c'è sinistra 3 corda da tenere 100 dentro via lascia via lascia destra 4 taglia con fine prova taglia vai 100 via destra 4 più lunga quella che arriva